Mataki! Ce l'abbiamo fatta! C'abbiamo sul canale Nicola, è quello che ha inventato e produce i mattacchi. Cosa sono i mattacchi? Sono un tipo di oppai, servono per pescare i calamari e sono veramente molto catturanti. Adesso vedremo insieme come sono nati, i colori, vedremo anche le montature, le novità, un sacco di roba praticamente. Quindi non perdiamo altro tempo, andiamo via spediti e vi presento subito Nicola. Eccoci qua. Ciao Nicola, benvenuto sul canale. Buongiorno, grazie Davide, buongiorno a tutti. Io sono Nicola e sono l'ideatore e il costruttore di Matacchi. È un'esca per calamaro, un oppai precisamente. E niente, è stata un'idea principalmente nata per un uso totalmente personale. Perché ho creato il Matacchi? Ho creato il Matacchi perché nella mia zona, seppur abitando in Sardegna, riscontravo grandi difficoltà nel reperire questo tipo di esca. Nicola abita in Sardegna ed è un fortunato perché sappiamo tutti che la Sardegna è veramente la patria di tantissimi predatori e tra cui anche i calamari, però nella zona dove si trova lui non è che sia proprio una zona speciale per i calamari. Tu in che zona sei, Nicola? Io abito Pesco a Bosa. Ok, e quindi in pratica hai deciso di concentrarti su un nuovo tipo di esca perché le esche che trovavi in commercio magari non ti soddisfavano. Quali sono le caratteristiche, secondo te, che deve avere un'esca per essere catturante? Allora, le caratteristiche sono varie. Eh, Sono calcolate in base al tipo di forma, dimensione, tipo di fosforescenza emessa e al tipo di equilibrio, di assetto che diamo noi all'esca. Questa idea è nata principalmente per un uso personale, che è una cosa molto importante, perché molte persone potrebbero pensare che è nata per la commercializzazione, invece non è andata così. La storia del Matacchi è nata principalmente per un uso totalmente personale. Cosa è successo? Ho iniziato a controllare, studiare, verificare il comportamento dei calamari con una cam. Mettevo la cam nel terminale, calavo le mie solite esche famosissime perché usavo allora le migliori esche in commercio sul mercato e vedevo comunque che i calamari sì, ne prendevo, però in molte occasioni calavi la cam con il terminale e loro, anziché andare verso le esche, indietreggiavano. Non erano assolutamente attratti dalle esche, come se noi facessimo svariate calate sullo stesso branco e a un certo punto smettono completamente di mangiare. Ma questo, secondo te, era dovuto ai colori o qual era, cioè, hai capito dopo alla fine qual era il motivo per cui certi calamari riuscivi a prenderli e certi no? Hai approfondito Allora, questa cosa? secondo me, per la mia esperienza personale ovviamente, secondo me il calamaro si abitua molto alle esche che usiamo, molto alle colorazioni e molto anche ai movimenti. È tutta una, diciamo, un insieme di fattori che generano un'abitudine in lui a non cacciare più quel tipo di esca. Capito? Ma quindi tu mi stai dicendo che va molto bene utilizzare prodotti sempre diversi, sempre magari innovativi, perché in questo modo limiti questo tipo di problema, forse. E da qui è nato praticamente il Mataki. Ma il primo Mataki, No, come l'hai da qui non è nato ancora il Matacchi, da qui è nata l'idea di creare un tipo di esca differente da quella commerciale, con un capito? tipo di colorazione diversa, un tipo di fosforescenze diverse, perché c'è stato poi uno studio che è durato circa un anno e più, con l'aiuto, perché voglio ribadirlo, non ero solo in questo progetto, con l'aiuto di svariati pescatori in tutta Italia, quindi noi abbiamo controllato il comportamento dei calamari, abbiamo calato le nostre esche, i nostri prototipi,
visto quando il calamaro si avvicinava, quando si allontanava, visto dei dettagli che ci hanno portato a creare il Matacchi. Ma il Matacchi poi, una volta che abbiamo prodotto e ultimato l'esca, l'abbiamo spedita in gran parte dell'Italia e abbiamo aspettato un riscontro per poterla poi commercializzare. Perché abbiamo detto magari funziona solo da me, magari no, e quindi insomma con l'aiuto di altri pescatori abbiamo commercializzato poi l'esca in una maniera definitiva. Abbiamo insieme coperto le lacune che magari io non riuscivo a vedere insieme a loro, insomma abbiamo fatto un progetto unico e senza problematiche, senza difetti. Ecco. Adesso sto mostrando un video di una cattura di un calamaro che mi sembra che è stata fatta proprio col Matacchi, se non sbaglio. Sì, sì, esatto, sì. Quindi sono queste le registrazioni che facevi per fare tutti i test e provare. Sì, sì, ne abbiamo fatto tantissime, tantissime Ma, registrazioni. eh, E niente, poi ma dopo che abbiamo visto un forte riscontro con i calamari, allora abbiamo deciso di farlo conoscere al mondo intero. Ecco. certo, no, no, beh, ormai i Matacchi sono una realtà che penso che riesci a Certo, trovare in quasi tutti i negozi di pesca, cioè ce ne certo, sono. sì, sì. E tra l'altro ho visto che c'è una varietà di colori che è molto molto ampia. Ma restiamo ancora sul discorso proprio della forma, dell'assetto in pesca, di queste cose qua che sono molto interessanti, Sì, assolutamente. io ho preparato un contenitore qua per farti vedere un assetto, diciamo, in diretta. Adesso Nicola, mostraci per favore quali sono le differenze tra i tre assetti: assetto negativo, neutro e dopo eventualmente anche un assetto positivo, perché Ok. vorremmo capire meglio come si comportano questi artificiali quando li andiamo a calare e quali sono realmente le differenze. Tu hai preparato già, ho visto, degli assetti per far vedere ai nostri amici la differenza. Iniziamo con l'assetto quindi della Yamashita, che è quello Pi classico. Lo puoi Sì, mostrare? sì, Davide, io ho preparato, come ben detto, un piccolo trave per farvi vedere. Ok. Questo tipo di assetto è un assetto neutro perché l'OPI quando si lascia andare nel fondo assume una posizione verticale, ok? Ed Vedo. è definito un assetto neutro. Cosa succede? Questo assetto neutro viene annullato quando noi Nel mettiamo in momento in tensione cui il stai filo. pescando. Esatto, nel Se momento l'artificiale, sì, se l'artificiale è montato su una montatura, lui sta in una posizione verticale e comunque lui verticale. è un assetto neutro. Mostrami adesso l'altro assetto per vedere la differenza. Ok, abbiamo preso i attacchi, stessa Questo è il montatura. Matacchi. Questo è un assetto negativo, perché se noi andiamo a far cadere l'esca Lopai giù nel fondo, Sì, si adagia lui cade, completamente sul fondo. si adagia completamente sul fondo. Questo tipo di Però assetto, però esatto, viene quando stai in pesca mi sembra che è assolutamente identico all'Oppai che avevamo visto prima. esatto, questo assetto negativo viene annullato quando noi entriamo in pesca, perché la tensione del filo fa sì che lui resti in verticale. Poi abbiamo l'assetto positivo. L'assetto positivo l'abbiamo creato con il mataflotti. Ok, che è un nuovo tipo di esca, quindi il Mataflotti. Non è più un Mataki, ma è l'evoluzione del Mataki. È l'integrazione del Matacchi, perché abbiamo integrato il nostro catalogo con il Mataflotti. Quindi abbiamo il Matacchi con un assetto negativo e un Mataflotti con un assetto positivo. Quindi quando noi andremo a fare le nostre pescate dovremo avere tutti e due i prodotti in modo tale che poi capiamo al calamaro cosa piace, se piace l'esca piccola, se piace l'esca grande, il vario tipo di assetto e il vario tipo di colorazione. Faccio vedere l'assetto positivo,
è l'assetto dove, diciamo, l'OPI tende a galleggiare da solo perché il corpo è più leggero del liquido stesso. Quindi io ve lo faccio andare, lascio andare la lenza e questo è il nostro nuovo prodotto. Rimane in piena autonomia, vedete io non lo sto toccando, ma nel filo, rimane in piena autonomia a circa 45 gradi, che voi immaginatelo sott'acqua con la corrente, vedete io adesso metto in tensione il filo e lui resta nella sua posizione originale. Praticamente resta sempre in pesca questo tipo di artificiale. Esatto, sì, è sempre in pesca, è sempre molto catturante. L'utilizzo di questo tipo di esca, diciamo, non è molto adatta allo sbacchettio del classico movimento tatacchi e si muove più dolcemente, mentre invece con il matacchi ha bisogno di essere sbacchettato del movimento tatacchi per animarle, per far sì che le vibrazioni attirino il nostro predatore. Molto interessante questa cosa. Parliamo un attimo delle montature, Nicola. Le montature dei Mataki. Ragazzi, voi penserete, ma Davide è diventato matto? Sì, sono diventato matto. Ebbene sì, con Nicola tutto è possibile. Sto andando fuori di testa. Eccolo, bravo, serio. E adesso vi mostrerò subito, prima che Nicola inizi a parlare, perché quando parla lui non ci si ferma più, cioè dopo è un gran casino. Inizio subito con la prima montatura. Qui abbiamo tre tipi di montature su tre tipi di calate differenti. Allora, la prima immagine che vediamo è la calata verticale, che è quella che noi utilizziamo per la pesca alta tacchi, quella dove noi sbacchettiamo le esche, è diciamo la classica tecnica che utilizziamo noi tutti. Questo tipo di montatura è basata su quattro esche, su una lenza di 2,40 m, con una distanza maggiore tra il primo pipe partendo dal basso ed il piombo. Quella distanza la tengo leggermente più alta rispetto agli altri opai che abbiamo sopra. Le montature si possono dividere in 2,40 m o 2,10 m in base alla tipologia di canna che si utilizza e quindi di conseguenza regoleremo gli spazi per gli opai che andremo a mettere. Io su mettere troppi opai su una montatura non sono d'accordo, quindi se abbiamo una canna da 2,10 m metterei al massimo 3 opai, in modo da distribuire bene la distanza tra un opai e l'altro. Su questo aspetto volevo dire che la calata in verticale ha dei diversi vantaggi e svantaggi. Allora, io credo, sono veramente convinto che in una montatura dobbiamo avere assolutamente un micro snap, quindi un micro aggancio per inserire l'OPI veramente molto piccolo. Ora vi mostro i miei, non so se Davide si vedono. Prova, si vedono? Sono veramente molto micro. Perché questo? Perché lo snap, lo chiamiamo così, non modifica l'assetto. Sono molto leggeri, sono molto piccoli e non sono visibili né voluminosi, quindi aiutano ad essere un tutt'uno con l'esca sotto l'acqua, nel movimento lento, nel movimento veloce, insomma è come posso dire, è un accessorio veramente importante. E dopo questo microsnap c'è da dire anche che anche il piombo ha una funzione importante che noi magari non badiamo e sottovalutiamo. Credo che utilizzare un piombo su i 120-130 grammi sia un piombo ideale. Se noi abbiamo un giusto equilibrio tra il peso del piombo e il diametro di treccia che andiamo a inserire nel nostro mulinello, abbiamo un equilibrio perfetto per stabilire una calata precisa. Mi spiego meglio.
quando noi vediamo la marcatura nell'ecoscandaglio, dopo averci calcolato la corrente, quando vediamo la marcatura e noi apriamo l'archetto, il filo e il piombo, con il diametro giusto e il peso giusto, rimangono in verticale, cioè la nostra lenza ci riporta in verticale esattamente quando abbiamo i calamari sotto, perché Sì, quell'equilibrio determina la tempistica di discesa del piombo. Perché ok. se noi metti che avessimo un filo molto grosso e un piombo molto leggero, non saremmo con i tempi di calata giusti rispetto alla marcatura che noi andremo a vedere sull'ecoscandaglio. Beh, diciamo che noi abbiamo già analizzato questo, abbiamo detto che la treccia, nel caso di gare o veramente di persone molto brave, si può arrivare a un minimo di 0,10, nell'uso normale di una persona mediamente esperta un 0,12 e nell'uso invece di persone totalmente inesperte che quindi rischiano un po' di farti i casini, magari agganciandosi sul fondo Certo, o altre situazioni, per arrivare a un massimo di 0,14. Quindi la certo. treccia che consigliamo noi mediamente è un 0,12. Il terminale invece dove vai a applicare gli oppai di che diametro è? Fluorocarbon, ma di che diametro? Pesco generalmente con un 28, 28-30. Ecco, un 28 d'inverno mi hai detto e un Esatto, 24-22 d'estate, dove i esatto, con calamari sono un l'estate po' più sì, vado un difficili. po' più a scendere. Abbiamo detto che con un piombo di 130, 120, 140 grammi siamo abbastanza precisi nella calata, cioè quando andiamo a vedere i nostri target sull'ecoscandaglio, che noi abbiamo già visto sugli altri video che abbiamo preparato sulla pesca a Tataki, e avendo un piombo di una certa dimensione siamo in grado di fermarci e calare esattamente il piombo con gli artificiali sui nostri calamari. Ovviamente Esatto. tu, anzi, non è ovvio per niente, però tu mi hai anche anticipato che usi il piombo per richiamare questo tipo di predatore, facendolo saltellare una o due volte sul fondo, giusto? Esatto, esatto. La prima calata si può definire una calata di richiamo. Vado a sbattere il piombo sul fondo, recupero velocemente un metro di filo e lo rifaccio ricadere nuovamente sul fondo. E poi inizio a provare a fare, diciamo, le varie tecniche che si potrebbero utilizzare per insidiare il calamaro, per farlo, Esatto. diciamo, per scatenare in lui l'attacco, l'aggressione. Queste montature che stiamo vedendo adesso sono tutte praticamente per utilizzare oppai di tipo o neutro o negativo, se ho capito Esatto, bene. esatto, sì, bravissimo. Sì, perché Ok. abbiamo qua disegnato i matacchi nella posizione in cui rimarrebbero sotto l'acqua e questo è un assetto negativo. Sì, qua ci sono tre montature, tre calate, anzi, tre calate diverse. La prima è la calata verticale di cui abbiamo appena parlato. Abbiamo la calata orizzontale, però obliqua, appunto, e questa adesso magari ce la spiegherai un attimo, e dopo l'adagio sul fondo. Allora, la calata orizzontale è abbastanza semplice, è una calata eseguita in marcia, nel senso che facciamo la nostra calata verticale, proviamo a insidiare il calamaro, se non abbiamo successo in questo tipo di tecnica, mandiamo avanti l'imbarcazione e apriamo l'archetto. Cosa molto importante è aprire l'archetto, perché molti mandano avanti l'imbarcazione, però tendono a tenere l'archetto chiuso. Questo non fa altro che trasportare l'esca, sollevare il piombo e non essere in pesca. Quindi è opportuno aprire l'archetto, muoversi con l'imbarcazione, arrestare l'imbarcazione, chiudere l'archetto e recuperare un po' di filo, il tanto di sentire in trazione il piombo e provare a farlo saltellare o addirittura sbacchettare leggermente per vedere se il calamaro gli provochiamo l'attacco. Ovviamente lo sbacchettio del tatacchi in una sessione orizzontale non è consigliatissimo perché le esche non le ha in verticale, quindi non andrebbero a muoversi come noi vorremmo. Ho capito. Quindi si prova magari a E farlo saltellare un po' più forte per vedere se riusciamo a farlo mangiare. Ecco. Da giù sul fondo l'ultima, diciamo, calata, l'ultima schermata. speranza di calata è quando noi molliamo l'archetto, siamo avanti con l'imbarcazione, abbiamo tolto un po' di filo dal mulinello e attendiamo qualche secondo che le esche
si adagiano al fondo e prendano un po' di corrente. A quel punto mettiamo in tensione la nostra treccia e attendiamo se il calamaro provoca un attacco anche in questa maniera qua. Ecco. Ovviamente non bisogna farlo sui fondi di roccia o dove c'è la posidonia, perché rischiamo di perdere tutto, solo sui fondi in Esatto. sabbia. Fondi in sabbia, ma azzarderei anche su fondi rocciosi, perché non sempre non è facile che l'oppaio si aggrappi proprio sulla roccia, ecco. Cambia l'assetto dei nostri artificiali, perché i mattaflotti invece di essere a negativi o neutri sono praticamente di tipo positivo, cioè tendono a stare a 45 gradi rispetto al filo, quindi hanno un movimento leggermente diverso. Non si usano come si usano gli oppai normali. Si possono usare anche come gli oppai normali, però è preferibile usare anche una tecnica particolare per farli funzionare. Esatto, esatto. Come ben detto, avendo un assetto positivo, tendono a salire con una leggera presenza di corrente verso l'alto e quindi questo fa sì che assumano un assetto positivo. Risulta essere molto catturante perché è un'esca che rimane sempre in pesca, quindi non ha bisogno di essere sbacchettata. E qua, come vediamo nel grafico, abbiamo disegnato le posizioni in cui rimane in acqua quando noi effettuiamo le calate. Questa ovviamente è la stessa calata messa in, cioè io faccio questo tipo di lavoro in un'unica calata, non è che faccio la calata orizzontale, vado giù sul fondo, faccio la calata verticale, movimento a tatacchi e poi provo le altre due calate nella stessa calata, cioè le altre due posizioni nella stessa calata, lo stesso branco. Ci sono varie possibilità di Certo. cattura su un'unica calata. Qua ovviamente l'adagio sul fondo sarà simile, anche se io visti e provati i mataflotti ho visto che tendono a tenere il filo un po' alzato, mentre gli altri si proprio adagiano sul fondo, qua rimangono leggermente alzati. Diciamo che questa è proprio un'academy di altissimo livello per i pescatori malati di tataki e di calamaro. Va Molto, bene, andiamo molto. avanti. Parliamo adesso delle montature Sì, special. queste sono due montature dove io ho trovato in periodi dove il calamaro mangia poco. Come dicevo prima, per me è un errore mettere 5, 6, 7 opai per vedere il tipo di colore che mangia. Per me è un errore. Più t'attacchi, più opai mettiamo e più aumentiamo il disturbo. Cioè, secondo me, in molte occasioni al calamaro lo disturbiamo quando caliamo. Levo i due opai centrali, come possiamo vedere nella montatura, e pesco solo con due opai, in modo che ho molto spazio fra uno e l'altro e riesco a sondare sempre una quantità d'acqua larga, cioè non molto, non ristretta, avendo i due poli opposti. Li utilizzo con un mattacchi e un mataflotti, perché vado a vedere sempre cosa preferisce il calamaro, se preferisce il matacchi con un'azione negativa o il mataflotti con un'azione positiva, se preferisce magari un artificiale grande o uno piccolo, insomma faccio queste preferenze queste prove nei periodi dove mangiano poco. Invece l'altra montatura che abbiamo qua a fianco è una montatura sempre special. Perché special? Perché qua abbiamo due matacchi, un mataflotti e un matacchino che abbiamo inserito nel piombo. A volte, quando proprio non riusciamo a trovare la chiave per farli mangiare, a volte hanno bisogno di un'esca piccola, ma in certi periodi dell'anno non... Hai forse la possibilità di mostrare? sì, non viene Hai la possibilità di utilizzata. mostrare un mattachino? Sì, ce li ho qua. Aspetta. Questi sono i matacchini. Ecco, che sono proprio piccoli piccoli. Sono piccoli piccoli, sì. Io in alcuni periodi lo uso principalmente nei periodi più freddi dell'anno, dove il calamaro conserva le energie per sferrare quei pochi attacchi. Pochi attacchi si intende che si va a pesca e si prendono in tutta la mattinata magari due o tre calamari su pochissime calate. Col matacchino abbiamo ricevuto forti risposte positive in questo senso, dove un'esca grande non l'avrebbe mai cacciata perché abbiamo provato, riprovato, messo le telecamere, non c'era verso di farli mangiare in quel determinato periodo. E qua l'inserimento del matacchino nel piombo è, diciamo, un avviso, potrebbe essere un avviso
per quando noi andiamo a provare anche gli altri oppai, farci capire se mangiano o non mangiano l'esca piccola. Si mette nel piombo e si aspetta di vedere se abbiamo o mangiate nulle oppure se sporca la coroncina d'inchiostro. Quello è un segnale evidente che il calamaro in quel momento preferisce l'esca piccola e da lì poi cambieremo l'assetto della nostra montatura. Ecco. Nicola, poi tu mi hai molto incuriosito con un messaggio su WhatsApp chiedendomi se so come fa un calamaro, cioè come si fa a capire se il calamaro ti sta attaccando col tentacolo lungo o col tentacolo corto. Sì, perché Adesso voglio capire, a parte il fatto che magari tu usi la telecamera, ma com'è che fai a capire sta cosa? sì, è una cosa molto ingegnosa, ecco, ma è abbastanza semplice. Se ci fai caso, tanto ti sarà capitato un milione di volte. Quando il calamaro mangia l'esca, quando il calamaro va a mangiare l'esca col tentacolo lungo, cosa succede? Noi ferriamo il calamaro, lui inizia come posso dire, a fare aspetta, perché pompare non mi piace, passami il termine e poi lo rifaccio. Senti un po', Nicola, sta storia del tentacolo lungo e del tentacolo corto, che tu riesci a accorgerti se il calamaro pesca, anzi mangia col tentacolo lungo o il tentacolo corto. Me la spieghi? Perché sono troppo Certo, curioso. va benissimo, Come va fai? benissimo. Allora, è semplice. Chissà quante volte adesso, poi col pensiero, tornerai a pescare. È molto semplice il discorso. Il calamaro, quando mangia col tentacolo lungo, abbiamo molte pompate all'inizio, il calamaro inizia a pompare, poi recuperiamo qualche metro e continua a pompare. Nella risalita continua a pompare qualche volta, ok? In quel modo noi capiamo che il calamaro è appeso al tentacolo lungo, quindi possiamo, per evitare la perdita del calamaro, rallentare la risalita e man mano che risaliamo poi quando esce dall'acqua perché io guardo molti video che esitano prima di toglierlo fuori dall'acqua, quello è un errore grandissimo perché il calamaro proprio in quel momento come sente l'aria la prima cosa istintiva che fa torna indietro e si sgancia se non abbiamo un corpo, un guadino. Quindi Ok, quando è appena sotto superficie dell'acqua che lo vediamo, non esitiamo a muovere la leva del mulinello, ma continuiamo ad avvolgerla fin quando non esce tutta dall'acqua e diamo con una spinta di canna, lo leviamo fuori velocemente dall'acqua. In questo modo lui non si accorge che viene tolto dal suo habitat e non fa nessun ok, tipo di pompaggio. Ecco. Mentre invece ok, quando è preso con i baffetti, con i tentacoli corti, lui aggrappa, fa sì le pompate all'inizio, ma poi durante la risalita smette completamente di fare questo tipo di movimento. Ecco. E quindi ci accorgiamo che se la risalita è molto lineare, chiamiamola così, lui ha preso diciamo, i tentacoli corti e siamo tranquilli che abbia mangiato bene le esche. Perché sembra una banalità, però quante volte ci è capitato che lo sentiamo tirare, tirare, tirare e poi si sgancia? Perché è preso a tentacolo piccolo, dobbiamo avere un po' più di accortezza nel recuperarlo. Quello è un segnale che lui ci sta dando. E chiaro. poi vorrei anche dirti che secondo il mio punto di vista, quando il calamaro mangia, ha due diversi modi di mangiare, perlomeno io l'ho vissuto guardandolo con le telecamere più che altro. Quando lancia il tentacolo, quindi il tentacolo lungo con la ventosina, io sono convinto che lui abbia un'azione di caccia, quindi va a cacciare un piccolo predatore o qualsiasi tipo di cosa. Comunque lui emette un'azione di caccia. Mentre invece quando noi lo prendiamo completamente dai tentacoli corti, secondo me più che altro va a prendere le esche, data la fosforescenza che emettono, per un accoppiamento. Secondo me va proprio a avvolgere l'esca per girarla e poi mettersi in parallelo per fare questo tipo di accoppiamento. Infatti io ho notato che da fine settembre-ottobre, diciamo, tutto il periodo invernale,
il 95% dei calamari che prendo li prendo tutti con i tentacoli corti, perché è proprio il periodo clou dell'accoppiamento. Ragazzi, la prossima evoluzione dei mattacchi saranno mattacchi così, rosa, tutti rosa, con un po' di rossetto anche, una roba, e si chiameranno matacche. Quindi, e si userà appositamente per fregare sti poveri calamari che i maschi sono fottuti sempre. Questa è una roba. A meno che non siano le femmine quelle che prendono sto mattacco, potrebbe interessarmi, mi piace come gadget, mettiamola così. Allora, io generalmente all'inizio della battuta di pesca mischio le esche, quindi vado a mettere sia mataflotti che matacchi per accorgermi appunto se preferiscono un'esca grande o un'esca piccola o un tipo di assetto o l'altro. Ok? Quindi io una volta che apro l'archetto, che ho due tattacchi, due matacchi e due mataflotti, apro l'archetto, faccio adagiare sul fondo, prima di fare lo sbacchettio, rifaccio la calata sul fondo di nuovo. Io uso sbattere il piombo 2 volte perché mi piace proprio l'idea di attirare il predatore. Quindi molte volte faccio questo tipo di operazione. Poi chiudo l'archetto e recupero in maniera molto veloce, circa 1 metro, e all'inizio provo a sentire leggermente se ho fatto bene a sbattere 2 volte il piombo, perché è proprio un tipo di tecnica. Cosa succede? Io metto in trazione la lenza, aspetto se sento la mangiata, se non sento la mangiata in qualche secondo, porto un altro metro sopra, recupero un altro metro di filo, provo in un'altra fascia d'acqua, perché loro, anche se li vediamo nell'eco, possono variare da a essere attaccati sul fondo a 6-7 metri sopra. Quindi se noi rimaniamo a sondare solo la prima parte del fondo, che magari sono il primo 1,5 metri, magari gli altri che sono sopra non sono propensi, diciamo, non vedono in una situazione particolare le nostre esche. Quindi è meglio, è di buon uso utilizzare la risalita delle esche, tipo una sorta di quando peschiamo col jig, ecco. Quindi recuperiamo il filo 1 metro, riproviamo, vediamo se il calamaro viene attratto, recuperiamo un altro metro, riproviamo. Se ciò non succede nulla, facciamo ricadere il nostro terminale sul fondo, chiudiamo l'archetto, sbacchettiamo e riproviamo con le vibrazioni se abbiamo, diciamo, una possibilità in più rispetto alle Ok. manovre che abbiamo fatto prima. Allora, Perché se non hai ricevuto nessun attacco, però ovviamente i calamari li hai visti sull'ecoscandaglio, dopo quante volte provi a cambiare il colore dell'artificiale o posizioni? allora, prima di recuperare il filo, diciamo della stessa calata, se sono certo che la marcatura sono i calamari, li provo a pescare in orizzontale, nel senso che do marcia all'imbarcazione, sempre con l'archetto aperto, faccio scorrere il filo dietro l'imbarcazione. Quando vedo che il filo si sta adagiando bene sul fondo, fermo l'imbarcazione, chiudo l'archetto e provo dolcemente se riesco ad attirare la loro attenzione in una posizione diversa, perché molte volte anche la posizione è molto utile. Molte volte non piace sempre il fatto che dobbiamo pescarli in verticale, molte volte piace anche il fatto che il terminale si adagi in un diverso modo, perché lo incuriosisce perché insomma ci sono delle cose che No, no, ma sicuramente non ci sappiamo cambia, spiegare. cambia, ma cambia proprio l'esposizione delle esche, quindi cioè, ci sta Certo, assolutamente. certo, certo. Poi in base agli assetti loro assumono una posizione diversa. Quindi avendo diverse esche abbiamo diversi assetti e più possibilità di avere catture. Ok, e dopo quante volte invece, provando anche questo, dopo quante volte invece proprio cambi colore o tipo di artificiale, diciamo?
Allora, tutto ciò diciamo che non mi addormento sulle calate, nel senso che pesco abbastanza veloce. Una calata di questo tipo può durare 2 minuti, 2 minuti e mezzo. Non mi soffermo troppo sullo stesso branco se vedo che non ho avuto una risposta positiva. Però se è un branco grosso ci torno dopo un pochettino. Cioè segno il mark, poi dopo una mezz'oretta riprovo, lo ricerco e vedo un po' se in quel momento hanno un po' più di appetito, ecco. Ma una Eh, domanda, secondo te i calamari rimangono sempre nella stessa zona? Cioè quando vedi un branchetto lo ritrovi lì dopo mezz'ora? Su fasce di orario piccole sì, se no no. Cioè nel senso se io lo trovo alle 11 del mattino e magari ripasso alle 11 e mezza lo ritrovo. Lo posso ritrovare, ci sono buone possibilità. Se ci ripasso dopo 2 ore non lo trovo più. Perché loro comunque sia sono un po' abitudinari, seguono sempre la stessa fascia d'acqua, nel senso se io li trovo a 40 metri resto su quella battimetrica, non vado a trovarli poi a 45, 48, 50, se li trovo a 40 metri li cerco solamente in quella battimetrica, poi man mano che vanno a sparire le marcature mi accorgo che hanno cambiato battimetrica e quindi li cerco o un po' più alto o un po' più basso, perché non è detto che il calamaro d'inverno lo troviamo basso e d'estate lo troviamo alto, assolutamente. E noi abbiamo fatto calamari anche a mezzogiorno a 30 metri, quindi sono cose che il clima sta cambiando, e tutta la situazione in pesca sta cambiando, quindi No, no, ma niente è poi scontato, cioè io nulla è scontato. ho esempi anche proprio sulla stratificazione dell'acqua, delle temperature Esatto, dell'acqua, cioè puoi trovare anche 3-4 livelli, l'acqua fredda torna calda, torna fredda, quindi il discorso della stratificazione ti complica tutto assolutamente. esatto, Nicola, ci esatto. vuoi raccontare qualcosa adesso anche sui colori, che secondo me sono importanti? Io direi proprio iniziando dai chiari, dai scuri, cosa intendi tu per chiaro, per scuro, le tonalità, i colori tinta unita, abbiamo veramente tante cose da dire, ma cerchiamo di concentrarle, ecco, senza magari Certo, diventare certo. troppo lunghi. Allora, guarda, è molto semplice il discorso dei colori per me. Noi abbiamo impostato per creare il mattacchi e il mataflotti delle colorazioni base e abbiamo lavorato sulle colorazioni base che colorazioni di colori monocromatici che vanno di più in assoluto. Quindi tutti i colori rosso, arancione, giallo, nero, bianco, blu, tutti i colori che ho pensato e che catturano tantissimo, li abbiamo trasformati e modificati in un qualcosa dove il calamaro non si abitua. Che quella per noi era il nostro obiettivo, creare un'esca dove il calamaro non riesce ad abituarsi. Quindi abbiamo fatto diverse linee anche un po' particolari, come può essere, adesso ti mostro una foto qua, ok? Ti mostro i mattacchi morbillosi, è una linea un po' particolare. Qua a dirti la verità, noi come ti dicevo abbiamo utilizzato i colori più catturanti, quindi in questo caso verde, nero e rosso. Cosa succede in questi colori? Allora, innanzitutto si chiamano morbillosi, ma non perché sono morbidi, per via di questi pallini che abbiamo messo. Il nome nasce dai pallini, ecco. Non mi so dare una spiegazione, però quando noi abbiamo provato questo tipo di esca si è rivelata veramente catturante, perché forse l'effetto dell'uso del movimento tattacchi, dell'oscillare, la fa vedere in una maniera particolare al calamaro e risulta essere molto molto catturante e interessante. E non si abitua soprattutto. In questo caso, in queste tre tonalità, la fosforescenza viene messa di più a una doppia fosforescenza questo tipo di esca, perché il colore più scuro non riesce a emetterla abbastanza forte come un colore chiaro.
Quindi noi abbiamo fatto dei pallini bianchi per in certe occasioni di torbido, di poca luce, per farla mettere un po' più accesa. Ok? Sì, tu mi avevi già fatto un ragionamento sulla fluorescenza, spiegandomi per quale motivo la troppa fluorescenza neppure va bene. Puoi magari fare un recap, spiegare anche ai nostri Sì, amici questo ragionamento che io lo reputo veramente molto interessante. sì. Allora, il discorso fosforescenza è un discorso molto ampio. Come prima cosa, questo PAI è nato per la pesca diurna, quindi non notturna. Tutto ciò che è molto fosforescente di notte, io parlo della notte, non è attrattivo, funziona un po' all'opposto. Tutto ciò che usiamo di notte bisogna utilizzarlo con opai poco fluorescenti. Cosa succede? Che il poco fluorescente attira. Io non so Davide se tu la sai, segui un po' anche le persone che tendono a pescare con le luci in acqua di notte, Sì, no? come no? Il calamaro, quando fai quel tipo di tecnica, non va a mangiare all'interno della luce, va a mangiare nella penombra. Ok? Questo perché? Perché viene attratto sì dalla luce, ma non pesca, non mangia le esche che stanno all'interno della luce, mangia le esche che stanno nella penombra. Quindi se tu andrai a pescare sotto la luce non pescherai neanche un calamaro. Eppure, se vai a vedere, nella luce si formano microrganismi, pesciolini, però loro prediligono cacciare all'interno, cioè all'esterno di questo fascio luminoso. E quello è un segnale molto evidente che al calamaro la luce piace, ma in un certo modo, in una certa intensità. Io consiglio a tutti per la pesca di giorno, diciamo nelle giornate nuvolose, nelle giornate di poca luce, di usare la pila UV per accentuare un pochettino il glow. Però cosa vuol dire accentuare il glow? Vuol dire che se noi puntiamo la pila sugli opai, l'opai non deve diventare una lampadina, cioè diventerà una lampadina sì, perché la fosforescenza è studiata, cioè come ti posso dire, Davide? Allora, la fosforescenza è studiata cioè un po' al contrario, nel senso che se noi lo illuminiamo e lui si illumina forte, dentro di noi pensiamo, ah, si è illuminato forte, peschiamo di più. No, bisogna aspettare sempre qualche minuto per far sì che la fosforescenza nell'esca si adatti ad avere la sua fosforescenza. La PNOV serve solo per accentuarli, se abbiamo una giornata nuvolosa o di poca luce, per accentuarli, per dire, cioè diamogli un pochettino in più di vita, perché poi nel suo attenuare dà le sue caratteristiche migliori, ecco, l'esca. Però non è che possiamo stare sempre con la pila UV, che hai capito cosa ti voglio dire, Davide? Sì, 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 no, questo sul glow l'ho capito abbastanza bene. E qualche consiglio tra i colori chiari e i colori scuri? Allora, come ti dicevo prima, abbiamo creato delle linee particolari. Questo ti faccio un esempio. Aspetta che Questa è la faccio linea, vedere meglio. sì? Questa è la Eccolo. linea Mataflotti, l'abbiamo chiamato kiwi per via del colore, però è un verde. Come ti dicevo, abbiamo utilizzato un colore che va tanto, che è il verde, e abbiamo creato diverse tonalità. Queste tonalità, queste tonalità, sempre basate sul verde, fa sì che il calamaro non si abitua allo pai. Quindi noi possiamo utilizzare un verde in diverso periodo, nella diversa durata della pescata, in più posti, in più situazioni. Praticamente è un diverso PAI, cioè ci copre diverse situazioni, perché se il calamaro si è abituato al verde, magari riusciamo a ingannarlo con un altro verde che ha diverse sfumature. Chiaro. Ma una domanda, se vedi che per esempio il calamaro ti reagisce bene con il verde che avevi in mano,
Tu Ok. moltiplichi, cioè metti 2, 3 artificiali tutti della stessa serie oppure rimani comunque sempre con colori diversi? Allora mi avvicino alla sua tonalità, ok? Quindi se mangia il verde tendo a fare la montatura sul verde, sì, ma sempre diversa tonalità. Cioè verde chiaro, Okay. magari verde scuro, verde pastello, cioè noi abbiamo creato diversi colori per affrontare anche questo tipo di pesca, diciamo. Noi ovviamente Davide prima diciamo, di mettere in produzione questo tipo di colorazioni abbiamo fatto i video, abbiamo visto il comportamento dei calamari, metteremo tantissimi video. Adesso è una novità assoluta e quindi un po' il video, insomma, arriveranno, ecco. Non abbiamo fatto il video prima di far uscire il prodotto. Adesso che il prodotto sta iniziando a uscire, caricheremo un bel po' di video, insomma. Faremo vedere bene come mangia un colore, come mangia l'altro. Ciao a tutti!